In una ciotola mettiamo a bagno il petto di pollo nel latte per 10 minuti. Prendiamo il burro e lo sciogliamo nella padella. Prendiamo le fettine di petto di pollo e le passiamo nella farina. Aggiungete le fette di petto di pollo nella padella. Lasciamo rosolare per 5 minuti per lato. Salate, aggiungete il succo di limone e continuate la cottura per qualche minuto. Aggiungete il prezzemolo e qualche spicchio di limone. Aggiungete le fette di petto di pollo nella padella.